Oh boh, stasera mi getto in queste imprese epiche So già che non riuscirò a combinare un tubazzo In situazioni normali Pensate di sera Con gli occhi che grondano di Di peso proprio Grondano di peso Le palbebre pesantissime Allora andiamo sui mitraglieri Vogliamo fare qualcosa di smorzare un po' la situazione Perfetto C'è troppo silenzio Bella, guarda che papponi E' noce Cavola Chi è? Eh che cazzo Ci fanno i numeri da circo, ci credo Io non so Guardate, insalto Ma questa è gente che gioca da una vita a ste robe Cioè voglio Che cazzo Fanculo Non è possibile Cioè proprio ti bombardano Che sono una cosa incredibile Ti giri cazzo Loro proprio C'hanno l'esperienza all'interno Ecco ti soffiano Ti soffiano sopra E riescono a farti Guardi quel salto C'è in a town Guarda lì Mentre tu Li trivelli di colpi Li trivelli di colpi Ma non hai un cazzo di esperienza Non gli farei mai tanto male Non gli farei mai Niente Siamo uno di meno È un po' di meno Sto cazzo Ragazzi Allora Inseguiamo a posto A felpato I nostri compagni Cerchiamo di Ottenere qualche speranza Attenzione Swormero stile in azione Ecco Ci mancano pure quelli E poi siamo a posto Adesso ci sono anche quelli stealth Che stanno lì belli tranquilli Con l'affutamento a sangue Con l'archetto Che ti vengono a infilare Bella freccina Nel culettino E ti godi come un asino Sì eh Cavolo Allora qua non mettiamo il dettaglio massimo Ovviamente non è il dettaglio massimo Perché per un multiplayer Me ne posso anche spattere le balle Però Attualmente non sono Non sono riuscito a completare il gioco Perché Crash è sempre al stesso punto Proprio sul post finale crash Una rottura di coglioni Non sapete Assurdo Lì attivo Non attivo Guarda Che cazzo è Cioè ma Cioè ma guardate che numero Che si è fatto questo Arrivato dall'alto Si è fatto due saltelle E ho detto Oh lo sforziamo Quindi Fanculo Allora Seguiamo Muoviamo Stiamo fermi Perché qua Ho già visto Dalle cittate Imponenti Gente che volava Alla faccia del jetpack Jetpack infinito Per tutti No Ok Qua Crenetico Cerco di Di vedere Dove cazzo arrivano gli spari Portate i nemici allo scoperto Fugli di precisione manuale Dove l'ho scoperto Noi siamo allo scoperto Fanculo Ma neanche il tempo di mirarlo Cioè Oh Ma che cazzo fa Oh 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 Occhio a chi spari C'è lì Ma cagati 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 Spari Che levra C'è che levrino Guarda C'è lui spari Lui sparava Ammuzzo col cecchino E li si tocca Tanto colpiremo qualcosa Nella massa Colpiremo qualcosa Bene Ah Vieto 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 Vieta merda Ah Eccolo Anche io sparo un po' Ammuzzo Vieto Batte le palle Qualcuno colpirò Anche io Lol Mi nascondo Eh Ti nascondi Come sei? Ecco Che qua è andato? Rilevo qualcosa Boh Allora Qua ci vogliono Ammo eh Le ammo dove sono ragazzi? No Gli allarmi di prossimo Seguo questo che mi pare simpatico Livello 34 Cioè Si fanno veramente dei numeri Sono qua a passare giornate Ho visto ci sono altre modalità Ho fatto la modalità cacciatore Dove praticamente smazzi Almeno un po' di assistenza Io l'ho data Però adesso vorrei delle munizioni Eh che po' E allora Datemi delle munizioni Ragazzi Sì? Sì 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 Non voglio vedere come sono morto Grazie Allora Ah munizioni torna Sono tornate Grazie per le munizioni Ma che cazzo mi ha fulminato Che cazzo di arma c'ha questa? Che ho fatto? Cioè mi ha vaporizzato Oh Oh Cazzo Oh oh Noo Mica Mi ha Cos'era Fuggire di Gauss Quello Con la pistoletta Con la pistoletta Della Mica Ma vaffanculo Eh L'ho notato Mi è arrivato proprio Nelle chiappe Mi ha incenerito Come una merda Ah eccolo Ragazzi cisti Risponderà al fuoco Risponderà al fuoco Risponderà sempre Noo ma com'è Ma scusate Limiti individuati al ponte superiore Qua è pieno di ponti Che cazzo di ponte Un minuto alla fine Non possiamo perdere Ma no Ma ragazzi Cioè si sparava il tizio Eh io ci provo Ci provo C'è ancora pochissimo tempo Tutto qua lo voglio Cioè ma vaffanculo È possibile Ma con Ma con la pistoletta Della micchia Cioè ma pensate Io l'ho trivellato Un pochino Il corpo oggettivamente Di pieno di No no Non è ammissibile Non è ammissibile C'è proprio Qualche tipo Di favoritismo Con questa gente Super professionista Attenzione EMP nemica attivata 3 2 1 Alla 3 2 1 C'è Natale Una sconfitta Immeritata Vi siete comportati Benissimo Minchia Benissimo Cazzo Se non c'ero io Se sono stato determinante Sono sempre ultimo Guarda caso Cioè non potrei essere altrimenti Però dai Qualcosina abbiamo Abbiamo combinato Questa Ecco Queste sono le highlights Di come la gente Mi ha ammazzata Sì Un po' di esperienza Almeno un po' di esperienza Datemi di queste XP Datemi questi bonus Datemi questi traguardi Un po' di roba Succosa Bella succosa Guardateli Continua E c'è gente Adesso che mi da Anche dei social Cos'è sta roba Ah Boh Andiamo Bottano il punto d'impatto Non so cosa sia Ma andiamo La capsula aliena È precipitata Raggiungete la prima Dei nemici Ah ecco Conquistiamo la capsula aliena Aspetta La conquistiamo Il nemico controlla Il punto d'impatto Rileva molto Eh Ah Ecco Ma che cazzo Ci aveva Quello Col bastone Col tubo Ma vaffanculo Il punto d'impatto è nostro C'è ma non è possibile Non danno neanche il tempo di reagire Ma guarda quella che pensi è una Una pala Che cazzo è Ma va Cioè non è possibile Dov'è appunto All'alto lì Alleato a terra Eh l'ho visto Eh ma Che devo fare Dov'è Dov'è Ok Ma non mi vedono la stessa Questo l'ho preso Questo l'ho preso Abbiamo compagnia Via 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 Il punto d'impatto Adesso cambia Ah eccola Dobbiamo apriare Dobbiamo sorvegliare la zona Ci avete fatta Ottimo lavoro Ma bisogna Sto spostare Spendere qua Cioè ma No Cioè ma Cioè ma Da dietro Sta succedendo qualcosa Alle cascate Andate a controllare Sta succedendo Un bel casino Sì c'è No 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 Lecciategli di tutto Ragazzi Il nemico si è assicurato Il punto di impatto Cos'è No Dicchia L'abbiamo ripreso L'abbiamo ripreso Noi C'è anche lo swarner Prendete lo swarner voi Dicchia Dicchia Mi chiamiamo fustigato Ah una cecchinata anale Dicchia Una cecchinata di quelle Spaventose Capsula in arrivo Aspettate che la navetta si stabilizzi E raggiungete la posizione Adesso la raggiungiamo Un attimo C'è C'è Adesso arriviamo C'è io sparo lì Io nel dubbio sparo lì Guarda quello dove stava Assurdo Dai ragazzi Tutto in massa Radar potenziato Abbatteteli Dobbiamo farci vedere Ok Ok lo so L'occultamento è essenziale Il binger sta cadendo in mano nemica Adesso gli prendiamo nemici Corazza automatica Ok Cos'è che ci siamo procurati? Quello l'ho presa Un minuto Non può finire così Minca Cos'era? Ah si sono presi il Il super fustigatore No Da pazzi La vetta in arrivo Seguitela Minchia la palpa Tra ragazzi Mi sta calando No Provo condizioni devastanti Radar potenziato Abbatteteli Cioè non è il mio forte Poi li faccio Cazzo la precipità Da intervenire Ah questo Cazzo era No ma ancora questa palla di me Questo oggetto è strano Dio fa Bom Andiamo un po' Sperisco Il nemico Il nemico si è assicurato il punto d'impatto Minchia Minchia Ai Ai Eh beh meglio di niente dai Qualcosa abbiamo combinato? No a 20 proprio Però una sconfitta totale Però non siamo ultimi Ragazzi non siamo ultimi Bene Qualcosa Qualcosa è cambiato Queste sono le highlights Vediamo un po' come sono stato distrutto Nel corso del tempo O come io l'ho distrutto Non ho ancora capito Va bene Ecco E queste si sono delle figate I replay I replay ci vogliono Queste sono altre esperienze Ah grado 7 Ma così proprio brutale Un po' di granate Un po' di elementi bonari Che rallegrano il giocatore Un po' di uccisioni speciali Un po' di traguardi Niente Però il mirino A punto rosso Selezionabile Almeno minchia E queste Sono le Le potenzialità Tu giochi Esperienza E poi ha tutte queste orpelline Queste cazzatine E godi come un asino Diciamo che basta Perché la palvera ragazzi Sta Sta calando tremendamente Non assolutamente Più energia Per questa roba